Sono passati 50 anni dal colpo di Stato in Argentina. Il 24 marzo 1976 i militari presero il potere. Questa data segna l'inizio di una delle stagioni più drammatiche della storia contemporanea del paese. A parlarcene sono Camillo Robertini, professore di storia e istituzioni delle Americhe presso l'Università di Messina, e Daniel Vovic, professore di storia argentina contemporanea presso l'Universidad Nacional de General Sarmiento di Buenos Aires. Argentina, anni 70. Come si spiega che uno dei paesi più ricchi del Sud America, con una società sindacalizzata, abbia potuto scivolare verso una delle dittature più feroci del Novecento, senza opporre una resistenza più decisa? Diciamo che la dittatura argentina del 1976 fu l'ultima di una lunga serie di colpi di Stato militari che stravolsero la vita sociale e politica del paese sudamericano, anche se bisogna comprendere il fatto che i militari non erano degli attori avulsi al sistema politico argentino, ma in realtà erano parte stessi del sistema politico. Ciononostante, il colpo di Stato del 76, che viene ricordato oggi come l'ultima dittatura militare, ha dei caratteri originali che hanno a che vedere proprio col fatto che venne adoperato un sistema repressivo capillare che si riassume poi nella parola desaparecido, che noi tutti pronunciamo in italiano, in francese, in inglese, proprio nella sua nella sua definizione in spagnolo. Come fu possibile che una dittatura militare arrivasse in quel paese senza opposizione è una grande questione, ha a che vedere col fatto che l'Argentina dal 73 era già in una crisi politica che il ritorno di Perón nel 73 non aveva risolto, che anzi si era aggravata nel 74 con la morte di Perón e con l'ascesa al potere della sua terza moglie, Isabel Martínez de Perón, e una società che era contraddistinta da altissimi livelli di conflittualità sociale nelle fabbriche, nelle università, nelle scuole, e allo stesso tempo anche da una violenza politica, soprattutto di gruppi di estrema destra, ma anche gruppi marxisti, maoisti, eccetera, che avevano animato una stagione politica di un lungo 68 argentino, che si concluse giustamente con una dittatura che prometteva, come tradizionalmente fanno le dittature latinoamericane, ordine e la fine di questa speranza di cambiamento che erano stati i corti anni 70 argentini. Sí, también para entender la última dictadura hay que mirar en un plazo un poco más largo, porque desde los años 30 y en los 40 y muy fuertemente con los dos gobiernos peronistas, entre el 46 y el 55, Argentina sufre un proceso de industrialización muy importante, que cambia la estructura social, promueve la existencia de una clase obrera muy importante numéricamente y muy organizada, muy sindicalizada, niveles de sindicalización más altos de Occidente. Y promueve también una escisión, una división en la burguesía, aquella vieja burguesía exportadora de cereales y de vacas, que no son comparables hoy a un emir árabe por su riqueza. Se sumó una extendida burguesía industrial orientada al mercado interno y luego también una presencia muy importante del capital transnacional. Estos tres sectores todo el tiempo compiten entre sí, no encuentran un proyecto de dominación unificado. Es decir, el conflicto no es solo entre propietarios y trabajadores, sino entre distintas fracciones de la burguesía. Y eso va a incidir en la inestabilidad política argentina. Esto hay que tenerlo en cuenta. Entonces, la dictadura también termina esta división a favor de la gran propiedad, a favor de los grupos más concentrados y los grupos financieros. No solo van a perder los trabajadores, sino la burguesía orientada al mercado interno. Esto por un lado. Y en segundo lugar, con la llegada del peronismo al poder, hay
una tensión muy fuerte entre peronismo y antiperonismo, que todavía subsiste hoy en Argentina. La pasión más fuerte es la pasión peronista o antiperonista, que llega casi a niveles de guerra civil. No olviden que en 1955 la Armada Argentina bombardea la Plaza de Mayo, intenta bombardear la Casa de Gobierno. Y que hay, luego en el 56, hay fusilamientos ilegales de personas que intentaban hacer un contragolpe a la dictadura. Es decir, hay una violencia política instalada hace mucho tiempo y que no se resuelve en el corto plazo. Tanto es así que cuando hace su aparición Montoneros, la guerrilla peronista en el 71, una guerrilla podremos definir católica de izquierda, en su composición mayoritaria, lo hace asesinando al dictador de la fase más antiperonista de la dictadura que había desplazado a Perón. Entonces hay que ver a largo plazo estas dos problemáticas. La problemática de una violencia política que se va agudizando con golpes de Estado, con formación de guerrillas. Digo, esta especie de guerra civil larvada, es decir, oculta, invisible, pero casi una guerra civil, en fin, y la problemática de la dominación. Entonces, la dictadura del 76 viene a terminar con las dos cosas, poniendo el fiel de la balanza a favor de los sectores más concentrados. ¿Por qué no hubo tanta resistencia? Bueno, en primer lugar, porque el gobierno de María Estela Martínez de Perón, conocida como Isabel, también es un gobierno fuertemente represivo. Entonces hay represión en el movimiento obrero. La mayor parte de los intelectuales, profesores universitarios, son expulsados de la universidad en el 75, no en el 76. Bueno, la represión se desata fuertemente entre el año 74, 75, 76. Y para una parte importante de la población, la dictadura fue un alivio, porque en aquel momento, nada parecía peor que el gobierno de María Estela Martínez de Perón. Y por el recuerdo, por la memoria de los golpes anteriores, los militares son militares, venían a poner en orden, iban a matar gente en las manifestaciones, iban a poner gente presa, pero nadie que no estuviera informado imaginó ese desenlace. Igual desde muy rápido, desde el año 77, hubo algo de resistencia obrera y la resistencia del movimiento de derechos humanos con la Madre de Plaza de Mayo. Fueron núcleos pequeños, pero la resistencia existió casi desde il principio. Quando pensiamo a una dittatura, immaginiamo che i militari prendano il potere con la forza e che la società li subisca. Nel caso argentino, però, imprenditori, giudici, politici non subirono la dittatura, ma vi collaborarono attivamente. Come funzionava questa rete di complicità civile? Certo, diciamo che non esiste al mondo dittatura militare, fascista o di altro colore che non abbia contato con l'appoggio anche della società civile. Anzi, si può dire che probabilmente tutte le dittature militari hanno sempre avuto come obiettivo proprio avere una base di consenso iniziale o anche successivo. Quindi la dittatura militare argentina non fu diversa in questo senso, tant'è che dal punto di vista storiografico tuttora si parla di dittatura civico-militare proprio per mettere l'accento sul fatto che vi fu una partecipazione di civili che non solo appoggiarono la dittatura, ma che poi, una volta che fu consumato il colpo di Stato, parteciparono anche all'interno dei ministeri e delle diverse organizzazioni della dittatura. Nel caso specifico dell'Argentina si possono identificare diversi attori che sono centrali proprio nel consolidamento del regime di Videla inizialmente, che sono la Chiesa Cattolica, i media e le grandi imprese. Diciamo che questi tre gruppi a loro modo contribuirono al consolidamento iniziale della dittatura. In che modo? La Chiesa Cattolica, perché la Chiesa Cattolica argentina fondamentalmente sostenne la dittatura militare, penso a figure come quella di Tortolo, quindi diciamo il capo della Conferenza Episcopale Argentina,
che addirittura arrivò a giustificare la tortura ripescando la teologia medievale che appunto per quello che riguarda l'Inquisizione accettava l'uso della tortura. Le grandi imprese che avevano l'interesse che i lavoratori la smettessero di protestare e lavorassero e quindi le grandi imprese sostennero nei primi anni la dittatura, e i media che furono in un certo senso la gran cassa di questo processo militare. Processo militare che funzionò, tra virgolette, fino a quando la repressione contro l'opposizione fu il primo tema nell'agenda pubblica, cioè fino a quando l'obiettivo della giunta militare fu reprimere l'opposizione ci fu un consenso unanime. Poi quando in realtà si iniziò a dover guardare alla prospettiva, quindi a quale progetto per il paese, lì la dittatura militare argentina, a differenza di quella cilena e di quella brasiliana, no? Quindi dei due paesi vicini, lì iniziarono ad apparire i primi screzi, le prime vere e proprie fratture all'interno della giunta militare, che sì aveva delle idee chiare su come portare a termine la repressione dell'opposizione, quindi i centri di detenzione clandestini, i voli della morte e altre metodologie macabre, ma non aveva chiaro una idea di futuro per il paese, un'architettura per il paese. Yo separaría dos planos. En un plano estos grupos legitiman la dictadura, hablan en el exterior defendiendo a la dictadura. Dan funcionarios, no sé, el empresariado da a los ministros de Economía, el nacionalismo católico da a los ministros de Educación, pero hay un paso más que es algunos grupos del empresariado que directamente participan de la represión. Empresas que convocan al ejército o a las fuerzas represivas, les dan la lista de los delegados obreros que tenían que ser desaparecidos, les prestan lugares para armar centros clandestinos, colaboran con comunicaciones, con transporte y demás. Es decir, no solo forman parte de la dictadura, sino que forman parte directamente del sistema represivo de la dictadura. Esto me parece que es diferencial del caso argentino. Es más que complicidad, es formar parte. La posizione della Chiesa cattolica argentina fu ambigua. Come mai la gerarchia ecclesiastica, di fronte a sparizioni e a torture, scelse il silenzio invece di opporsi? Sí, el episcopado estaba dividido, pero no en mitades. Había una mitad o una parte directamente favorable a la dictadura, un grupo muy pequeño, con 2 o 3 obispos contrarios a la dictadura, y en el medio un montón de moderados para quien el principal objetivo era preservar a la iglesia. Entonces, en función de esta idea, más allá de algunos apoyos abiertos, la posición de la iglesia fue como un apoyo moderado al régimen, con algunas intermediaciones por lo bajo, por algunos casos, y esto se mantuvo hasta avanzada la dictadura, cuando comienzan a preguntar por el destino del desaparecido, en un tono muy bajo, muy poco confrontativo. Había algunos pocos obispos, básicamente el de la provincia de Neuquén y provincia de Río Negro, 2 provincias de la Patagonia, provincias muy jóvenes, con muy poca tradición, muy pocos conservadoras, quizá por eso estos obispos pudieron tener ese lugar, que en cambio se vincularon con el movimiento por los derechos humanos, que hicieron presentaciones mucho más frontales, que protegieron personas. Pero en general fue una posición muy conservadora y que contrasta, se diferencia mucho de Chile, donde con la Vicaría de la Solidaridad la iglesia chilena estaba en la oposición a la dictadura, y de Brasil, donde mayoritariamente también la iglesia católica estaba en contra de la dictadura. La iglesia católica argentina, que tradicionalmente es muy romana en el sentido de con vínculos muy estrechos con el Vaticano, mucho antes de Francisco esto, también siempre fue mayoritariamente muy conservadora. Y se vieron los 60,
los 70 hubieron aires de cambio, estos aires revolucionarios también afectaron fuertemente a la Iglesia Católica Argentina, también la contrarreformas, por llamarlo de alguna manera, también la toma de posición nuevamente por parte de los conservadores también fue muy importante. De todas maneras hay que decir que hay varios sacerdotes católicos que estuvieron presos o desaparecidos, monjas, 2 monjas francesas asesinadas junto a las primeras madres de Plaza de Mayo, y un obispo, el obispo de La Rioja, en el norte argentino, que murió en un accidente de 2 obispos en realidad, el de La Rioja, en el norte de la Argentina, y el de San Nicolás, en una ciudad que está entre Buenos Aires y Santa Fe, que murieron en sospechosos accidentes automovilísticos, que eran obispos opositores, sospechosos accidentes. Si tende a ricordare la dittatura argentina soprattutto per il terrore e per le violazioni dei diritti umani, ma parallelamente si stava compiendo una rivoluzione economica silenziosa. Di che tipo di trasformazione si trattava e chi ne beneficiò? Sì, bisogna pensare alla economia dell'Argentina come dei paesi latinoamericani come economie che all'epoca erano considerate emergenti. Paese fondamentalmente produttore di carne e grano, che esportava queste risorse verso l'Occidente. Dagli anni 30, cioè dalla crisi del 29 in poi, l'Argentina si industrializza per una serie di questioni. Verso la metà degli anni 60 l'Argentina è probabilmente il paese più industrializzato e con la classe operaia più organizzata del cono sud latinoamericano, quindi vuol dire che ci sono indici di industrializzazione elevati. Cordova, soprattutto la città di Cordova, è una città che in qualche modo la si può immaginare come era Torino negli anni 70, quindi una città di giovani, di operai, di studenti universitari. Quindi tutto questo da un punto di vista politico ovviamente aveva creato dei problemi, perché erano delle vere e proprie polveriere le città industriali argentine, esuberanti, sia in fabbrica che nelle facoltà. La dittatura del 76 prova a fare quello che fanno altre dittature negli anni 70, soprattutto quella cilena, ovvero cambiare il paradigma economico. Il paradigma economico argentino degli anni 60 e 70 prevedeva una presenza dello Stato imprenditore, con la dottrina, diciamo, della sostituzione delle importazioni, per cui l'idea era di crescere industrialmente evitando di importare. Dalla metà, cioè dalla dittatura in poi, si impone invece il paradigma della finanziarizzazione dell'economia, e la finanziarizzazione dell'economia significa fondamentalmente deindustrializzare il paese, quindi aprire e trasferire il centro dell'economia dalla produzione allo scambio, alla finanza, e tutto questo ha un effetto evidente, cioè il fatto che nel giro di pochi anni l'Argentina inizia a entrare in una crisi industriale soprattutto, per cui le sue grandi imprese o chiudono o falliscono e quindi iniziano a crearsi dei veri e propri, un vero e proprio processo di deindustrializzazione. Processo di deindustrializzazione il cui obiettivo non è solamente cambiare la matrice produttiva del paese, ma è anche indebolire quella classe operaia che dal peronismo in poi era stato un attore che in qualche momento aveva potuto disputare, se vogliamo, il potere alla elite tradizionale argentina. Quindi le riforme economiche, soprattutto introdotte da Martínez de Hoz, José Martínez de Hoz, che è il ministro dell'economia per i primi 5 anni della dittatura, vanno proprio in quella direzione. Trasformare la matrice produttiva di un paese agricolo, esportatore di prodotti agricoli, ma anche industriale, in un paese finanziarizzato, nel quale il gioco della finanza finì per agevolare e soprattutto per beneficiare i settori più concentrati della società, per cui dall'inizio degli anni '80 in poi c'è un vero e proprio processo di pauperizzazione del paese che in realtà non è mai stato interrotto, per cui se in Argentina nel 76 al momento del golpe c'erano il 3% di disoccupati, alla fine della dittatura la disoccupazione aumenterà ancora di più e inizierà un processo di
dicono alcuni, latinoamericanizzazione, per cui appare per la prima volta dopo un quarantennio il tema la questione della povertà, che non aveva mai toccato l'Argentina se non in maniera marginale. Sí, entonces está este proceso de financiarización, pero también de concentración de la economía. Y otro factor muy importante que es que, al igual que las otras dictaduras latinoamericanas, Argentina sufre un muy grande endeudamiento externo, tanto el Estado como las empresas, las grandes empresas. Sobre el año 82, con la crisis de la deuda externa se estatiza, y esa deuda externa va a pesar como un factor decisivo sobre las decisiones del Estado argentino ya en democracia. Porque, bueno, una parte de la riqueza deberá ir a pagar no la deuda, sino los intereses de la deuda externa. Entonces va a ser una herencia explosiva, este conjunto va a ser una herencia explosiva sobre la democracia. Lo último decir es que, en realidad, la oleada neoconservadora, que tradicionalmente se asocia con Thatcher y Reagan, empezó antes. Empezó con el Chile de Pinochet y con la Argentina de Videla. Esos son los primeros experimentos de lo que luego se llamará monetarismo, neoliberalismo, en cada caso. Y experiencias que se imponen, bueno, después de golpes sangrientos y de una represión muy fuerte a la población, y en particular a los trabajadores. Nel 1978 l'Argentina ospitò i mondiali di calcio, mentre la dittatura era nel pieno della sua ferocia. Come riuscirono i militari a trasformare un torneo sportivo in uno strumento politico e come reagì la popolazione? Que las dictaduras traten de instrumentalizar los grandes eventos deportivos. Hay una larga historia con las Olimpiadas de Berlín, con los 2 mundiales de fútbol que ganó la Italia fascista, con la instrumentalización del Mundial 70 en Brasil, y con la instrumentalización del Mundial 78 y 79, el Mundial Juvenil de Japón, donde apareció Maradona por primera vez por parte de la dictadura. La dictadura lo aprovechó muy fuertemente, o quiso aprovecharlo muy fuertemente, para combatir lo que ellos llamaban la campaña anti-argentina, es decir, la campaña de violación a los derechos humanos, y para mostrar una Argentina unida, feliz, occidental y cristiana. Y que había habido una guerra que el ejército o las Fuerzas Armadas argentinas la habían ganado. Hay campañas publicitarias, el Estado argentino contrata empresas publicitarias al respecto, pero a la vez la llegada de la prensa extranjera trae sorpresas. Por ejemplo, hay un periodista deportivo italiano que es expulsado por preguntas inconvenientes. Las primeras imágenes de Madre de Plaza de Mayo que trascienden son una entrevista hecha por un periodista holandés, si no me equivoco. La efectividad de las campañas psicológicas es difícil de medir. Hay grandes festejos en Argentina, bueno, porque cuando un país gana un mundial de fútbol, la gente se alegra. Siempre lo difícil para el historiador es saber cuánto de esa alegría es un sentimiento legítimo futbolístico, o el nacionalismo que por suerte cambia las guerras por el fútbol para alegrarse, y cuánto es apoyo al gobierno, que la Junta buscò generare un apoyo, no cabe. Sì, no, ci sono 2 diapositive che spiegano molto bene cosa fu il Mondial 78 in Argentina. La prima è quella delle vittime, di chi era incarcerato nelle scuole di meccanica dell'Armada, sottoposto quindi a tortura giorno e notte, che però durante il Mondial, che si disputava all'incirca a 300 metri da dove venivano torturati, le sessioni di tortura venivano interrotte per poter ascoltare le partite, e anche diversi sopravvissuti a questo processo ricordano l'ambiguità, no? Da un lato vittime di questa dittatura, e dall'altro continueranno a tifare per l'Argentina, pur sapendo che la vittoria sarebbe stato avrebbe potuto determinare
una crescita e un consolidamento del regime. E l'altra diapositiva che possiamo vedere è proprio quando l'Argentina vince il mondiale, una massa di manifestanti che scendono a Plaza de Mayo e chiedono a Videla di scendere in piazza e di festeggiare con loro, no? E quindi il Mondial 78 è il primo momento, non saranno molti in realtà, durante il quale la dittatura prova anche a mobilitare la popolazione in uno schema di potere e di relazione tra dittatura e popolazione nel quale la mobilitazione della popolazione non era vista come uno degli obiettivi, però il Mondial 78 effettivamente rappresenta un momento nel quale si prova a cavalcare l'onda, no, della mobilitazione patriottica.